navigando per le acque interne del serenissimo territorio, un giorno ho scoperto un'isola. Un'isola senza il mare. Creata dalla storia gloriosa delle sue acque e della civiltà di Villa. Acque ancora vive e acque invisibili, sotterranee, che lasciano un segno sulla terra e segnano il cammino per la vita dell'uomo. Esiste quest'isola da mirare. Qui la città civiltà, con i suoi parchi, giardini storici e alberi monumentali, dà vita allo stupore. In quest'isola, la storia gloriosa, mirandosi tra le acque, accarezza ora, in questo istante, il benessere dell'anima. In quest'isola mirabile c'è la magia, luogo dove l'artificiale sfiora il reale, dove può apparire un castelletto con grotte e segrete o una villa, dove l'uomo recita la commedia della vita e il tempo non scorre mai. Mirando e camminando per quest'isola, ritrovo in me l'anima di epiche imbarcazioni che incrociavano gli antichi mulini di sopra e di sotto. Nel mio navigare, oggi posso vivere, contemplare e mirare. Mirano.